Sono pronti a partire, sono gli ultimi letti, siamo a dove canti. Sebi Fly, Roman e Kitten on the Run. Poco prima dell'ingresso, è in vantaggio Ciumbalicca, che scarta visibilmente. Scarta Ciumbalicca, conduce Magical Mind davanti a Kitten on the Run e Porzenna. È in vantaggio lungo la corda Logical Mind, attaccato all'esterno da Kitten on the Run. Seguono Porzenna, Spiteful e Sebi Fly. E' in leggero vantaggio Logical Mind davanti a Kitten on the Run, a centropista Porzenna. Seguono Spiteful e Sebi Fly. E' sempre in leggero vantaggio Logical Mind davanti a Porzenna, a centropista Roma. Kitten on the Run, passa Porzenna, attaccato all'interno da Kitten on the Run. Torna in vantaggio Kitten on the Run davanti a Porzenna, Spiteful e Logical Mind. Torna in vantaggio Kitten on the Run.